Senti, attenti! Eh, bisogna adesso, cazzo, gli ultimi... Dai Rubenio! Dai, dai, dai! Nostra, nostra! Dai, Mitro! Dai in mezzo, Mitro! Dai, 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 dai! Dai, dai, dai! Brava! Mamma mia! Dai ragazzi, dai! Dai, dai, dai! Ancola, dai! Ancola! Dai, Riccola! Riccola, Matteo, metto l'angolo! Insistiscere! Dai, più che fea che loro, dai! Che c'è? Oh, che c'è? Oh, che c'è? Dicolo, dico, dico... Dicolo! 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 Vare giovani! vai! Dicolo! Dai Dicolo! Prima dietro! 2! Primaento! Ehi, j secretary, poco! Yeni Scandinavalo! Ma come dici! Fai Marco! Administration, too! BALLO! Stai dietro, tu! Stai dietro! Stai dietro! Stai dietro! Oh! Lasca, lasca, non salami che è tua!